Kandi, con Colombo, è l'unica vera città dello Sri Lanka tra quelle sinora viste, nel senso che le case superano il pian terreno. Il primo impatto è con gli elefanti, che qui sono un mezzo di trasporto e circolano in mezzo al traffico dei camion e delle auto. Ma quest'area di irriducibile diversità che ti fa pensare cos'era il mondo prima della normalizzazione occidentale. Autore dei sottotitoli e delle caratteristiche. Autore dei sottotitoli e delle caratteristiche. Autore dei sottotitoli e delle caratteristiche.